Sto facendo un castello di sabbia gigantesco Sto facendo un castello di sabbia gigantesco Il tesoro è nascosto, il tesoro sotto la sabbia Arriva, sto arrivando Sto facendo un castello grande quanto il mondo Pure la buca gigantesca Il mio trattore si è bloccato in spiaggia Guardatelo Questa la sabbia si è incastrata Perché non vuole che costruisca un castello gigante bene Cos'è che sei qua? Vedo la muraglia cinese Ecco qua Dove ci sono tanti sassi Così possono divertirsi E fare I trattori? Sì Costruiamo ancora questa buca E ho finito Eh ma devo farla al grande grande Eh, devo farla tutto intorno al castello È caduto dentro il fossato È rimasto bloccato Piano piano sta uscendo Sì Sei incastrato, basta Si è frigorato Questo master truck prova ad aiutare il trattore Mi sta facendo una piccola rampetta Così può salire Tutto bello Tranquillo Oh no Si è incastrato anche lui Arriva l'altro trattore Uno l'abbiamo tirato fuori Vediamo quest'altro E secondo l'abbiamo tirato fuori Bravo Così si fa Scaviamo un pochino Ragazzi abbiamo trovato una barca Seppolta sotto la sabbia Guardate qua Forse è stata qua per 200 anni Adesso come facciamo a tirarla fuori? Devo andare a prendere il trattore con la pala Così mi aiuta a scavare Ragazzi ma mi sa che lo faccio domani questo lavoro Perché è quasi notte Guardate il sole Sta per tramontare Ciao Ci vediamo domani con una nuovissima sfida E se ti tantissimi like Ciao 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 Ciao